l'enna apertura oro che bella fischia che bella questa qui più bella ancora te che bella a va che bella morbido a che bella te attivate chi è rischiosa è anche bella te a che spettacolo allora che ho la legata che bella vai roccia sta già andando che bel campare un roccioso ragazzi che bella fischia ma che bella bestia fischia ce la fai 0 10 ai ai al massimo la va che bella ragazzi eccola eccola qui rocciosi guarda che bella te guarda che bella guarda che bella che bella campare la faccia del roccioso godo godo te mi gozo magari boccane vediamo il rocci impegnato in azione di pesca vediamo che nebica ancora alessandro grande roby a 0 vai adà come lavate bellissima bravo roccioso fuggido oro oro